Viene la labirintita, giramenti di testa, prurito, il prurito di Pepito. Guarda, attocchi, però gli piace che lo stiamo liberando, vero Pepito? Guarda quanti, t'avevo visto Pepito che eri da fare, lo sai anche tu che ti fa bene questo lavoro, vero Pepito? Guarda, maronna mia che c'è, giovanotto mio. Di solito uno è peggio di un altro, quindi magari nell'altro non ce li ha. Daniela mi ha mandato volendo un po' di silenzio. Guarda, e sono ancora alla parte esterna. Davvero? Sì, davvero. Ancora non hai fatto leva? Una l'ho fatta, una leva sì, ma è piano. Lo sapevo che eri piano. Siete troppi nell'enco quest'anno. Quest'anno mi farete dannare a me, farete perdere la salute con tutti i sdebreghi.